Ti ricordo che ci sono solo cecchini, quindi si può fare più pisciuti-sciuti solo da lontano Sì che me ne ero rascordato Grande Tano sto fai-tando Tu? Preso 90 Oh cazzo Preso Uno è da me effettivamente L'ho preso due volte il merda Uff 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 215 Madonna Tano, grande Che inizio di merda Perché? No, non lo so uomo Il fatto è che non è che mi piace la figa, ok? Ok, cosa c'entra con la utilità? No, volevo dire Scusami Ok Gli rascio No, no, cazzo c'è quello dietro Minchia, l'ho visto uno spade in aria, l'hai visto anche tu? No 86 Uno Urca puttana, questa era bella No Mi ha chiuso il tuo Sì Eh, mi ha preso messa in edge Perché ero quasi full vita ancora Probabile Porca troia Dove, da dove? Oh shit Ce n'è uno in cima lì? Dove il cazzo è? Ehi Ho finito materiali Porca troia Ok, forse Forse Che palle Dovelo farla tiposa Ciao bambini Immagino che per Natale abbiate ricevuto un sacco di soldi E so anche che cosa andrete a fare con suddetti soldi Ovviamente li spenderete tutti quanti su Fortnite Ma mi raccomando Quando voleste acquistare qualche oggetto in game Vi ricordo di utilizzare il codice creatore Tearless Raptor Per farlo vi basterà andare nel negozio oggetti Cliccare in basso a destra dove c'è scritto Supporta un creatore E inserire il codice Tearless Raptor Dopodiché cliccate su accetta E in questo modo ogni singolo vostro acquisto all'interno del gioco Andrà per l'appunto a supportarmi Ringrazio tutti coloro che l'hanno già fatto Ringrazio tutti coloro che lo faranno E ora enjoy queste partite semiserie Circa Tano, lo vedi? Oh cazzo Ma sta tremando Sì Ma aspetta ma è un deltaplano Ma non c'era prima Ma che cazzo Ma non sparargli È solo un cheeseburger volante Ma io odio cheeseburger Mi fresco gli hamburger Sono intolerante al lattosio Non li posso mangiare Guarda che traduce Bella Certo che farsi aprire così tanto da me è vergognoso Ehi Parco Che cazzo hai suonato? Cosa è suonato? Hai spettato il bicchiere? Ah no Eh sì Con il telefono Così Però è vero Oh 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 Buon Natale Buon Natale Buon Natale Mezzanotte uomo Non startare Buon Natale No Buon Natale Buon Natale Ma non startare Uomo È un momento serio Questo qui della serata Dovendiamo andare a tutti gli auguri di Natale Che palle Il cazzo No io li faccio domani mattina Ah mi è sciolto Uomo Mi è sciolto Non sembra scarso questo Forse era meglio di ingaggiarlo Peccato che non c'hanno una di vita L'ho lasciato senza Proprio Rip Vabbè va con lo stesso I don't care L'ho ucciso Ci piace O sono risonati nell'altra L'ho già svuotata Tano sceglie il drop Tano dice Motel Ok Tano dice anche Seguiamoci su Zoe Sai che Zoe è una bambina però Seguiamoci su Zoe E non facciamoci domande Oh shit Ma uno guarda che l'ho quasi ucciso Tra l'altro Oddio è un uomo C'è una persona Alla casa Alla casa Alla casa C'è una persona Sì Oh no Bella C'è anche l'altra amica sotto 14 e 12 l'ho fatto Vabbè dai Ma l'ha già aperto Se l'ha lanciato C'è l'aereo L'ho visto No per poco No L'avevo C'era salito su Ne abbiamo un altro Che ci prendiamo in testa No Dio Si è bloccato il gioco Proprio mentre sparo Ok Bella Tano abbiamo un altro qua Gucci È esploso No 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 Ho fatto esplodere un tipo È stato divertente È vuoto È vuoto Non sparare Ma È sempre eliminato qualcuno Qualcuno qua dietro di me Ho 99 Mi lascerò così No Tano curati Si trovi nel 3000 Mangiala ti prego No L'ho trovata L'ho lasciata lì ma Non lo voglio No Tano fallo Ti prego No Rimango con 99 Che fastidio Prenditi il medkit Ti passo il medkit Ti prego Però come Oh Bella Madonna Altro Bella Cazzo di dolore 33 Tirato giù Davvero? Si Bella Ho anche la jump se vuoi No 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 80 Buono Bella Buono C'è un altro team Dall'altro lato È l'ultimo team E poi c'è uno solo Sì Dovremo capire chi è da solo E chi è il team Safe Non lo so Ok È eliminato Siamo in 2-1 Cazzo Una terra Bella C'è con in cima No è qui qua Guarda me 30 Bella Tano 8 e 7 GG Nice GG Prego per avervi carriato Tutto merito mio Figurati Cazzo vuoi te? Come se avessi fatto 7 kill La mia parte preferita Di una relazione È la caccia che c'è prima È proprio la mia parte preferita Non ci posso fare niente La mia parte preferita Amore Hai chiuso il gas No Ok Accendi L'accendino No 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 Cioè devo scorreggiare Fallo Ma vorrei che se scorreggi troppo forte C'è la cacca Che cos'è la vita senza il rischio? Ma la cacca Vai No Fallo È uscita Ora Davvero? È ormai Che schifo Che schifo Che schifo Ti prego Ostia Ma che mira assurda c'ha Oh io mi castro qua dietro Porco due Per favore Cascata di merda Ma allora Oh la No sali lontano Ma bro così Così Madonna che forte sei Troppo poco Dei miei figli Ok Quello quando vuoi Già che stringa Sprofondo stantio Mi gira il cazzo Che brutto Gente Dove? Ah su destra Che mi ha salutato Mi ha salutato Ho preso danno Perché sono ritardato Mamma mia Uff Oddio era perfetto È un passato attraverso Ok signori Questo sì Che è un bel incidente Non come mio fratello No Vinto Bravissimo Grazie bro Ti ci hai fatto due kill Così Sì È morto Criglio Ho tolto un foto di vita Tu tua No È senza vita È senza vita Spara dove sono io Spara dove sono io Spara dove sono io Bravissimo Primo punto Mi piace quando fai così Non c'è dato il punto Ma non siamo nel torneo No Sei serio Eh no Ritardati Che stupidi Non è che ho un Christopher Prendo in giro Abbiamo un'ora e venti Avrei voglia Di un bel bicchiere di lava Io di Cianura No cicuta No cicuta Non in cianura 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 sono pastiglie La cicuta è un veleno liquido Ho battuto uno Kree Ok Ho battuto l'amico Dobbiamo muoverci se vogliamo fare un po' di kill Eh sì Hai ragione Ma come vedi No porco due Parliamo qualcosa di interessante Tipo Cosa vuoi parlare Della sport Ecco Tano Grazie Tano Micide Kree Veloce Please Grazie Quanto mi vuoi bene Tanto Eh l'ho missato malissimo con il secondo colpo Tranquillo C'ho tutto quanto il pollice a PC Cosa perché sto mangiando le patatine Non riesco a muovere Bro Quello era l'indice scivoloso Invece Sorry Bella Top 5 Comunque è a top Ma stai scherzando Insomma Vabbè Top 3 La save dopo non sarà nostro vantaggio mai nella vita Già lo so Sei sicuro Guarda Te lo dico io 3 2 1 Sarebbe fortuna Drop it No No non ci credo Ehi No scherzo anche io No scherzo riesco a prendere Uh sono due morti Questo va qua sotto E' soltanto lui E' soltanto lui No cazzo Morti No GG Teresa Porco due C'è ma otto punti con la prima partita Dai Mi piace Oddio no Mi sa che me la prendono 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 Me l'hanno presa Ok allora ho un'idea Mi prendo la cesta qua Mi tiro il vantaggio Tiro giù uno Morto Bella così Cazzo L'altro l'hai ammazzato Oh mi ha sciolto Ah mi ha pushato l'altro Bro Pensavo l'avessi ammazzato No Scusami Questo dice muro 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 Eh uomo qua non avevo un cazzo di Eh ho sbagliato io Dai che abbiamo fatto una partita con otto punti Ne facciamo un'altra con otto punti Ed è finita C'è un rampicchino Un rampicchino Che cazzo c'è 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 una bicicletta Esatto Prendere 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 Oh jesus Dove Dietri noi Non c'è un aereo Ah si invece c'è un aereo Dov'è Ho preso la persona con la deagle Ok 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 è uscito È uscito È per forte Guarda che è morto Uno è morto L'altro no Ce la fai Kree? Sì No Come non detto Vabbè è sopra Eh si sai come dove so che cazzo sono io Sta pushando Sta pushando Sta andando a tirare sull'amico Bro Scusami Ok bravissimo Ancora uno Costruisci Scala Scala E i piedini Bravissimo Teresa Sei Magnifico Come un capo Bella Kree No Tranquilla Ma se sei ripreso l'aereo così Certo Solti Preso 116 Aspetta devo Ammazzarmi il tipo Mi prendo vita Bravissimo Solti Bella Bella Una terra Una terra Bella Kree Tranquillo Per lo scildino Ci sono Bravissimo Zona che pusha Ah e sono morto Peccato No No Peccato Kree Bella però GG Eh lì Lì sfiga Per la posizione Eh sfiga Ho finito in munizione anche Bon Teresa Ti saluto Kree Ciao alla prossima Buonasera Alla prossima Ciao bello